Ciao ragazzi, seconda puntata di CiperTV, oggi è martedì e siamo sempre a Play's CrossFit BGY. Oggi facciamo un lavoro molto molto interessante, quindi facciamo un warm up specifico per andare a imparare al meglio quello che succederà dopo. In questa prima fase ci attiviamo con 4 minuti dove facciamo della mobilità della colonna alternata dell'attivazione del core. È fondamentale riuscire a mantenere un core estremamente attivato perché sul rowing la chiave sta proprio quella. In una posizione corretta riusciamo a esprimere la maggior parte della nostra forza. Dopo aver fatto una fase di attivazione entriamo proprio sul rowing, ognuno sale sul proprio rowing, settiamo tutto il livello ad ampere zero e iniziamo a vogare per il primo minuto a 20 remate al minuto, per il secondo minuto a 22 remate al minuto, poi a 24 e poi a 26. Lasciamo sempre da ampere zero perché così almeno dobbiamo riuscire a focalizzarci sulla tirata che deve essere estremamente fluida. Ricordatevi sempre, che ci ritornerà comodo per dopo, che il lavoro sul rowing è una spinta delle gambe, non è una tirata di braccia. Prima di arrivare al lavoro sul rowing facciamo dumbbell jerk con un braccio e lo facciamo 6 serie da 30 secondi andando a crescere con il peso. Ma entriamo nel lavoro vero della giornata che è il lavoro sul rowing. Abbiamo sempre diviso, come facciamo sempre qui a Cipper, tre livelli, intermedi, avanzati e principianti. Per il lavoro degli avanzati oggi proponiamo 6 round da 1000 metri, scegliete voi le ripetizioni al minuto da tenere e il livello da tenere. Ogni giro facciamo 6 ripetute da 1000 metri. Per il livello intermedi ragioniamo invece su 5 ripetute da 1000 metri, per il livello beginner lavoriamo su 3 ripetute da 1000 metri. Qualsiasi sia il tuo livello, fra una serie e l'altra recupera 3 minuti completi. Ricordati di valutare molto bene com'è la tua curva durante la vogata e mantieni un ritmo costante. Solo questo ti permette di riuscire a fare un ottimo lavoro. Detto questo, buona sudata a tutti, ci vediamo domani. Ciao ciao! Ciao!